Juventino, non te la prendere! Se proprio devi prendertela, prenditela nel culo! Il Siviglia, ragazzi, benvenuti comunque a Da Serie A, Special Juventus, Special Juventus! Ragazzi, ma la Juventus è tornata sulla terra! Ragazzi, il Siviglia è la sesta, quinta, sesta o settima squadra di Spagna! Ragazzi, va bene che ha vinto 3 Europa League, ma in Spagna è la numero 6, Massimo, ragazzi! Cioè, se vi incappa il Barcellona, cosa diceva stamattina Allegri? Che diceva Allegri stamattina? Siamo uguali al Barcellona, siamo uguali al Real Madrid, siamo uguali al Bayern Monaco? Capa da cazzo, Allegri! Meno male che sei convinto tu, ragazzi, Juventini, mi raccomando! La prossima siete a San Zero! Oggi avete perso nel Cesso Stadium, nel vostro stadio di merda! In quello stadio che mancano le squadre di Serie C, della terza categoria inglese c'hanno! È più grande lo stadio che c'hanno quelli! E voi avete perso nel vostro cesso stadio, nello stadio più infame d'Europa! L'unico stadio che non accetta i tifosi avversari, ce l'avete voi! E avete perso! Avete pareggiato a zero a zero! È come una sconfitta, ragazzi! È come una sconfitta! Ma voi non siete quelli che dovevate passare in testa a tutti quanti! Ragazzi, fino al confine! Quest'anno si festeggia il ventitreesimo anno della Juve senza coppie, ragazzi! Allora, sai che c'è di nuovo? Ci vediamo a San Zero! Se oggi avete fatto zero a zero in casa con la sesta di Spagna, ci vedremo a San Zero, ragazzi! Mi raccomando! Comunque, forse qualcosa potete fare! Dai, ragazzi, che passerete in centrocampo! E lo Juventino lo sa! Come tornare sulla terra? Ragazzi, un saluto dalla Spagna! Il Sivile! Adio, Siviglia! Adio, chicos! Adio, Juventus! Vaya, vaya! Allora, ragazzi, un saluto a tutti dalla Spagna! Mi raccomando! C'entapa c'entra! Scusate l'abbigliamento, non c'ho la maglia dell'Inter! Ma sono appena arrivato, ragazzi! Quindi, sono appena arrivato, non vedevo l'ora di parlare con lo Juventino! Poco con lo Juventino! Ragazzi, siete tornati sulla terra? Juventino, sei tornato sulla terra, Juventino! Juventino, sei tornato qui, sulla terra! Ma, mi raccomando, vedi che sulla terra, sulla stessa terra dove sei tornato? C'è San Ziro! Giuseppe Meazza! Zona San Ziro! Ragazzi, ci vediamo domenica! C'entapa c'entra! Domani guarda l'Inter! Guarda l'Inter domani! Differente tutto! Però, ragazzi, noi siamo l'ultima squadra che in Italia ha portato a casa la Champions League! Abbiamo portato a casa qualcosa dall'Europa! Hai capito? Ti capi, Juventino? Allora, ragazzi, un saluto a tutti quanti quelli che mi seguono! Un saluto a quelli che si sono iscritti l'altra volta! Iscrivetevi, condividi il video se ti è piaciuto! E mi raccomando, amico Juventino! Preparati a San Ziro! Che hanno già venduto 65.000 biglietti! 65.000 venditi ti hanno fatto, ragazzi! 100%! La Juventus, 5.000 biglietti ha messo a disposizione! Ne hanno venduto, mancano solo 2.000! 3.000 li hanno venduti già, ragazzi! E visto che noi vi facciamo venire allo stadio, mi raccomando, sempre e solo, Forza Inter! Sì! Ciao Juventino! Fino al confine!